E anche per me è arrivato il primo estivo di quest'anno, bel bocciottino, carino. Ed eccoci qua subito col secondo, poco dopo. Ah questo è bello, bel fungo, ah le zanzare, ci sono anche già le zanzare, però bello, bel estivo. Ma guarda un po' che sono partiti gli estivi, neanche due minuti dopo a quello di prima, ecco qua una bella famigliola. Belli? On the road, eccolo qua. Un red che ho visto giorni migliori, eccolo qua. Vabbè. Signori e signori, guardate qua che gemelli. Madonna, che estivi questi. Oh, belli, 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 belli. Ma, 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 non sono soli, perché qua sotto c'è il terzo fratello, anche lui, una bella bombetta. Oh, buono, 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 buono. Oh, ma c'è anche un reddino qua, sulla strada. Un po' mangiato, ma bello. Ma che roba c'è interessante che c'è qua. Croc. Bella. Un po' mangiata, ma è ancora un bel rosso. Voilà. Bella bombetta, questa. Ahia. Ma che bella è questa. Ma che bella è questa. Raga, suoli, lì c'è la strada. Questa è il mio fungare da estivi. On the road. Qua c'è una bella famiglietta. E poi qua c'è il solitario. Ma solitario bello. Beh, questo sì. Questo sì che è un estivo. Ma questo che cos'è? Oh, eh. Un bel redd in mezzo agli estivi. Good. Dopo aver trovato gli estivi giù in basso e in mezzo quattro rossi, ho deciso, ma sì, andiamo a vedere su in alto se per caso ha fatto qualcosa. Ed ecco qua il primo rosso d'alta quota di quest'anno. Altro che estivi, questo bello sostanzioso. Un po' mangiato, ma ovvio è datato, però madonna, bel fungo. Eccoci qua, con quel che resta di un rosso, anche lui è datato. Vabbè, per fare il sugo o fare l'impanato, questa testa va bene comunque. Gambo. Andiamo di tirarlo fuori. Se ne vale la pena. Facciamo qua, ma questo. Non ho un pezzo di cappella, è buono. Eccolo qua. Uno giovane, dai. Mi fa ben sperare. Ah, bel piantato, eh. Questo non sembra bellissimo, ma forse non è neanche se è lui. E vabbè, dai che è niente. Ecco qua, uno che i suoi giorni, anche lui, ce li ha già. Però adesso comunque è un bel padellone. Buono. Grazie. Grazie a tutti